Il gelo, il gelo, il gelo, il gelo, il gelo, il gelo... No penetrate! Abre, lato a lato! Ehi! Ahhhh! Vamos, 10! 1, 2, 3 Que ponga la musica! No escucho cantar, eh! Que ponga la musica! Ehi! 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 Crossbra, lato! Cross mis tiros! Deck04! Cross 만들어.. well… von delos! Your turn! Wir! Putmen!